Squadra Alfa Conquistate e difendete i guardiani! Hai conquistato la zona A! Il nemico ha preso C! Prima posizione! Zona B, sicura! Hai neutralizzato la zona C! Zona B, persa! La zona C è conquistata! Il nemico ha conquistato la zona A! Il nemico ha conquistato la zona B! Perso il comando! In testa! La zona B è neutrale! Hai conquistato la zona B! No! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sicura, rollo totale. Ottimo lavoro. Molizioni pesanti in arrivo. Oh, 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 oh. Zona C persa. Ecco le munizioni pesanti. Il nemico ha preso C. Zona C neutralizzata. Zona A persa. Zona C sicura. Il nemico ha conquistato la zona A. Il nemico ha conquistato la zona A. Zona B persa. Hai neutralizzato la zona A. Zona A sicura. Hai conquistato la zona B. Voi controllate tutte le zone. Zona A persa. Il nemico ha conquistato la zona A. Hai neutralizzato la zona A. Zona B persa. Zona A conquistata. Zona A conquistata. Ottimo. Zona C persa. Zona B sicura. Mico ha preso C. Munizioni pesanti in vista Hai neutralizzato la zona C Munizioni pesanti disponibili La zona C è conquistata Tutte le zone prese Avete il controllo totale Zona A persa Il nemico ha conquistato la zona Zona A neutralizzata Cinque minuti rimasti Zona A sicuro Rollo totale Ottimo lavoro Il nemico ha conquistato la zona B Doppia uccisione Bene Hai neutralizzato la zona B Hai conquistato la zona B Tutte le zone prese Avete il controllo totale Zona C persa Il nemico ha preso C Zona A persa Zona C neutralizzata La zona C è conquistata Finisci lì Zona A sicura Voi controllate tutte le zone Zona B persa Il nemico ha conquistato la zona B Ottimo lavoro guardiani Cesta incommiabili Grazie a tutti.